Sì, sono una rom. Che cognome fa? Doro Silvana. Lei non è una zingara qualunque, ha 65 anni, da 40 non vive più in una roulotte ma in una casa, questa, a Treviso. In compagnia di 3 dei suoi 26 nipoti e bisnipoti ci invita ad entrare e confida di stimare Matteo Salvini e il suo censimento sui Rom. Proposta per Rom sembra che come Hitler che è venuto una volta e ci metteva un campo concentramento e ci ammazzavano tutti quanti. Ebrei e zingari erano sotto mira di loro. Io penso che Salvini non è così. Io lo vedo giusto quello che sta facendo da una parte, però no che prende diti, timbri, schede di cittadini italiani e rom che sono tanti anni qua per tutta l'Italia, che sono cittadini, che hanno sue case, che hanno lavorato, poveretti. E quando le si dice che a noi italiani il più delle volte si pensa agli zingari come ladri, truffatori ed estorsori, rivela. Non dico che siamo angeli, ma nemmeno non siamo diavoli. L'invito a Salvini di tornare a Treviso per trascorrere insieme a Zaia una giornata con lei e la sua famiglia affinché possano conoscere meglio gli zingari e le loro tradizioni. Per incontrare anche Zaia, anche Salvini, con gran piacere, che gli offro un buon caffè, che parliamo, che devono vedere cosa significa Rom. Rom significa amore, perdono, molto, amore e perdono.